ci vuole un piatto fresco perché ci stiamo avvicinando all'estate, praticamente è già estate per il clima. Pomodori ci sono, la mozzarella, il basilico, l'origano, l'olio e il sale. Iniziamo questa ricetta, come dire, estiva, ed è la caprese! La nostra buonissima caprese. Due bei pomodori di Sorrento, basilico, origano, sale e olio quanto basta e 350 g di mozzarella di bufala campana. Prendiamo i nostri pomodori, li adagiamo su un tagliere, togliamo le due estremità che non ci occorrono e poi li andiamo a tagliare cercando di mantenere quella che è la forma rotonda del pomodoro senza deformarli assolutamente. Molto importante cercare di non tagliarli né troppo sottili né troppo spessi. Dopo aver tagliato i nostri pomodori, li andiamo a mettere in un'insalatiera abbastanza capiente da contenerli tutti. Aggiungiamo dell'olio extravergine d'oliva, facendo attenzione a non versarne troppo. Mettiamo l'origano che avevamo preparato precedentemente. Ed infine mettiamo le foglie di basilico che andranno spezzate con le dita per dare un gusto intenso alla nostra insalata. Ora è arrivato il momento delle nostre belle mozzarelle di bufala campana DOP che andremo a tagliare ad una così come abbiamo fatto con i pomodori precedentemente, cercando di fare delle fette non troppo spesse né troppo sottili. Tagliamo, ci prendiamo gli altri e andiamo ad adagiare. Mamma mia, questa mozzarella, vabbè, è una tentazione. Mamma mia, come odo. Mi raccomando, la mozzarella deve essere autentica di bufala. Voi la prendete, la stringete, se esce un po' di latte, vedete così, la prendete. Altrimenti, desisti. Ecco qui. E cosa importantissima è mettere il sale nella nostra cara caprese. Che bella cosa, una giornata sola. Non bisogna necessariamente cantare O Sole Mio affinché questa caprese venga come si deve, ma quello che bisogna fare è cercare di dare un tocco di personalità e soprattutto estetico, creando una composizione quasi armoniosa, come se fossimo i Giotto, il Raffaello o il Leonardo da Vinci della cucina, perché anche in cucina l'occhio vuole la sua parte. Alleluia, alleluia.